Di Salvatore Quasimodo, Thanatos a Thanatos. E dovremmo dunque negarti, Dio dei tumori, Dio del fiore vivo, e cominciare con un no all'oscura pietra Io Sono, e consentire alla morte e su ogni tomba scrivere la sola nostra certezza, Thanatos a Thanatos, senza un nome che ricordi i sogni, le lacrime, i furori di quest'uomo sconfitto da domande ancora aperte, il nostro dialogo muta, diventa ora possibile l'assurdo. Là, oltre il fumo di nebbia, dentro gli alberi, vigila la potenza delle foglie, vero è il fiume che preme sulle rive, la vita non è sogno, vero l'uomo è il suo pianto geloso del silenzio, Dio del silenzio, apri la solitudine.